E' un liberatore che ti fa paura, metti l'occhiale in bunda allo naso e chiude, pregatori e berne, la natura e l'animale, tutti li sai e ci dira una morale che arrasta e nello chiova la memoria. Per ottenere la mattina, la sera se ne scordi di non bene, da sembriare che dai a metter fuoco. Oggi mentre passava, mi chiamate e cominciate, Dio nostro Signore creato l'uomo gli metti il cuore. Se Pasparucci sono scredicati, hai le risposte, c'è un creatore per me, è quattro e sagne una costata. S'ha pronunciato il mio affermatore e ha detto, il mondo è una camminata e quando tu vado a fare qualche viaggio che dura a lungo e ha un paese nuovo, anche se è sereno in ghiliraggio, lo so, la brucia porta dell'ombrella. Se piove tolai e se ne piove, che fa? Che hai portato l'ombrella?